Capri, dov'è? Dove abbiamo mezzo, Capri? Dove? Trova l'errore. Pupu, dov'è Capri? Eh, non mi hai viti. Non posso morire. Vieni, vieni, vieni dentro, vieni dentro, vieni, vieni, vieni dentro, ok, qua, vieni, vieni, ma vieni, ma non ci basta, povero, vieni, vai, vieni dentro. Vieni, vieni, vieni dentro, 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 v